Pensa di poter uccidere lo squartatore? Pensa di poter uccidere lo squartatore? Pensa di poter uccidere. Pensa di poter uccidere lo squartatore? Pensa di poter uccidere. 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 Pensa riuscire. Pensa di patto. Oh, ecco il mio boi abrioli. Siete conciato molto male, caro guardiano baby. Dovevi lasciare che ti impiccassi. Avresti sofferto più. Scappate, idioti! Siete conciato. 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 Siete conciato.